Lo so bene, non è un'invocazione da mettere nelle litanie lauretane, ma se dovessimo riformulare le nostre preghiere a Maria in termini più umani, il primo appellativo da darle dovrebbe essere questo. Donna senza retorica, donna vera prima di tutto, come Antonella, la ragazza di Peppe, che ancora non può sposarsi perché è disoccupata e anche lui è senza lavoro, come Angela, la parrucchiera della città vecchia, che vive felice con suo marito, come Isabella, la vedova di Leo, che il mese scorso è morta in un naufragio lasciandola con tre figli sulle spalle, come Rosanna, la suora stimmatina che lavora tra i tossicodipendenti della casa di accoglienza di Ruvo. Donna vera perché acqua e sapone, perché senza trucchi spirituali, perché, pur benedetta tra tutte le donne, passerebbe riconoscibile in mezzo a loro se non fosse per quell'abbigliamento che Dio ha voluto confezionarle su misura, vestita di sole e coronata di stelle. Donna vera, ma soprattutto donna di poche parole, non perché timida, come sella, che tace sempre per paura di sbagliare, non perché irresoluta come Daniela, che si arrende sistematicamente ai sopprusi del marito, al punto che tronca ogni discussione dandogli ragione, non perché arida di sentimenti o incapace di esprimersi come Lella, che pure di sentimenti ne ha da vendere, ma non sa mai da dove cominciare e rimane sempre zitta. Donna di poche parole, perché afferrata dalla parola, ne ha così vissuta la lancinante essenzialità, da saper distinguere senza molta fatica il genuino tra mille surrogati, il panno forte nella sporta degli stracci vendoli, la voce autentica in una libreria di apocrifi, il quadro d'autore nel cumulo delle contraffazioni. Nessun linguaggio umano deve essere stato così pregnante come quello di Maria, fatto di monosillabi veloci come un sì, o di sussurri brevi come un fiat, o di abbandoni totali come un amen, o di riverberi biblici ricuciti dal filo di una sapienza antica alimentata da fecondi silenzi. Icona dell'antiretorica, non possa per nessuno, neppure per il suo Dio, tanto meno per i predicatori che l'hanno spesso usata per gli sfoghi della loro prolissità, proprio perché in lei non c'è nulla di declamatorio, ma tutto è preghiera. Vogliamo farci accompagnare da lei lungo i tornanti della nostra povera vita, in un digiuno che sia soprattutto di parole. Santa Maria, donna senza retorica, prega per noi inguaribilmente malati di magniloquenza, abili nell'usare la parola per nascondere i pensieri più che rivelarli. Abbiamo perso il gusto della semplicità, convinti che per affermarsi nella vita bisogna saper parlare, anche quando non sia nulla da dire. Siamo diventati prolissi e incontinenti, esperti nel tessere ragnatele di vocaboli sui crateri del non senso. Precipitiamo spesso nelle trappole nere dell'assurdo, come mosche nel calamaio. Incapaci di andare alla sostanza delle cose, ci siamo creati un'anima barocca che adopera i vocaboli come fossero stucchi, e aggiriamo i problemi con le volute delle nostre furbizie letterarie. Santa Maria, donna senza retorica, prega per noi peccatori. Sull'equilabra la parola si sfarina in un turbine di suoni senza senso, si sfalda in mille squame di accenti disperati, si fa voce ma senza farsi mai carne, ci riempie la bocca ma lascia vuoto il grembo, ci dà l'illusione della comunione, ma non raggiunge neppure la dignità del soliloquio. E anche dopo che ne abbiamo pronunciate tante, perfino con eleganze e aggetto continuo, ci lascia nella pena di un'indicibile aridità, come i mascheroni di certe fontane che non danno più acqua, e sul cui volto è rimasta soltanto la contrazione del ghigno. Santa Maria, donna senza retorica, la cui sovrumana grandezza è sospesa al rapidissimo fremito di un fiat. Prega per noi peccatori, perennemente esposti tra convalescenze ricadute all'intossicazione di parole. Proteggi le nostre labbra da gonfiori inutili, fa che le nostre voci, ridotte all'essenziale, partano sempre dai recinti del mistero e rechino il profumo del silenzio. Rendici come te, sacramento della trasparenza, e aiutaci finalmente perché nella brevità di un sì detto a Dio ci sia dolce naufragare, come in un mare sterminato.